Iniziamo insieme questo nuovo giorno nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. O Dio di misericordia, per la forza della Tua bontà, donaci la saggezza degli umili e l'umiltà dei sapienti, per comprendere il Tuo amore di Padre. Alle prime luci, come la vita si affida al giorno, io mi affido alla Tua tenerezza. Alle prime luci, entra nel mio cuore che ti attende, come un raggio di luce, come uno sguardo. Alle prime luci, rendimi fedele nel poco, per mantenermi oggi fedele nel molto. Alle prime luci, rimani al mio fianco, che non sia un giorno sterile, ma consumato. Ai nostri cuori, oh Signore, dona la pace. Ascoltiamo la parola. Avrò compassione di tutta la casa di Israele e sarò geloso del mio santo nome. Il Signore, che nel passato aveva richiamato fortemente il popolo, è comunque obbligato al giuramento di fedeltà con esso stipulato. Ne aveva nascosto il viso solo con l'ostinato allontanamento di Israele. L'esilio non era infatti dovuto né al potere dei nemici né tantomeno alla debolezza di Dio. Ora c'è solo spazio per cura e compassione. Gli ebrei si sono convertiti e sono tornati a Dio, che mantiene le sue promesse. Dio è fedele al suo disegno e Israele non ha nulla da temere se si lascia guidare dallo Spirito. La gelosia del nome dice appartenenza a Dio, ma fa trasparire anche la libertà di sbagliare che Egli ha concesso all'uomo. Anche per noi la compassione sia da sfondo a ogni gesto di carità. In questo tempo che corre verso il Natale, non trascuriamo chi è nel bisogno, chi necessita delle nostre cure e attenzioni. I riguardi che Dio ha avuto per noi ci interpellino e non ci lasciano indifferenti. Resta qui insieme a noi. Preghiamo. Io ti invoco, Dio di verità, Dio dal quale allontanarsi è cadere, al quale fare ritorno è risorgere, nel quale rimanere è trovare consistenza. Vita che generosa risplende intorno a me, dono di Lui, del suo immenso amore. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Padre onnipotente, fa che comprendiamo sempre che a renderci perfetti non è il nostro orgoglio, ma la carità e l'amore per il prossimo. O Padre di amore infinito, accresci in noi la fede, aiutaci a testimoniare e comunicare la luce nuova che nasce dall'incontro con Te e dall'ascolto della Tua parola. O Padre di bontà, che conosci le nostre fragilità e debolezze, sostienici nel nostro cammino, soprattutto nelle prove che la vita ci presenta. E la Tua benedizione di Padre, Figlio e Spirito Santo discenda su di noi e con noi rimanga sempre. Buona giornata.
del suo